Ano ba sa dyan? Hindi na suot. Maubos Bunny pala ba dito kita ako? Oh, chum, mami, meron pa ito. Kasi, tulog yan. Kukunin mo, saan mo yan ilalagay? Tapi parang ano mo, dulo sa bulsa. Bulsa ko. Dalawa? Sa bulsa ko. Dalawa daw. Hello, Tito. Tito Toy. Hello. Saan ka? Ano ka? Ganda rin niya sa kabila. Daddy, hindi ka rin kami kulurin ni Daddy. Bernina Diaboletta, fermata sin domanda. Bernina Diaboletta, halt auf Verlangen. Bernina Diaboletta, request stop. Matibet mo yan. Oh, getchayo. Mami, getchayo. Getchayo. Ay, wow. Ayudo. Ay, tumayo. Tumayo. May tao dito sa likod mo. Oh, ang galing. Sabi ko, makainan ko sa'yo. Tita Alice. Nag-scan niya. Ako meron. Pepe niya pa lang. Una ko kayo dyan. Sige. Oh, Daddy. Ako rin ko naman dito. Pero mas maganda dito eh. Ay, pa siya po ito. Ayun dun si, ano. Diyan na rin ang pag-ano? O gaganonin ko? Ay, lumakon. Oo nga pa kayo sa... Okay, basta na. Ikinagam sa camera para... Aba ka na. Hindi na to. Dapat sinet mo muna. Wala na. Doon maganda kasi. Pag mabalik yung karili mo na kamera. Nakaready siya. 1978 metri e lassù quando si arriva si esce dalla funivia, si resta a bocca aperta perché davanti ci si trova l'intera testata del Pizzo Bernina con le cime più alte delle Alpi Retiche e ai piedi si stende il ghiacciaio del Morteraccio che oggi ha una superficie di 4 km quadrati ma fino a 120 anni fa aveva una superficie di più di 15 km quadrati. I ghiacciai si stanno riducendo enormemente. Siamo in direzione del punto più alto della linea ferroviaria a 2253 metri, invece la stazione di Samorizia era 1775. Quando noi arriveremo nella stazione di Ospizio Bernina sarà più alta di questa ferrovia. Bernina Lagalt, halt auf Verlangen. Bernina Lagalt, request stop.
Pero doon maganda din. Pangit. Daddy, kasi kundi na. Tutoy, picture. Kundi picture. Picture. Kundi joke yan. Dapat talaga siya. Ayun, kita ang maganda. Doon para sa kabila. Ito maganda to, oh. Asan nyo? Siya mo, sa venue. Kumain ka? Kumain ka? Mas appreciate nila ang nasa labas. Mata. Kahit kaunting niebe, naglalaro sila. Hello. Pero ito na po, boring sila. Hello. sul pagamento con la carta. Quello che ti ricordo. Magpapapicture naman siya. No, quello che ti è arrivato prima. Angelo, fai il video. Fai il video. Quale? Dito ka tumingin. Hoy, hindi naman ikaw. Rinig na ako eh. Akala siya na. Ayan. Queste costruzioni che voi vedete in mezzo alla neve sono quelli che vengono chiamati alpeggi o maggenghi, perché durante l'estate, quando non c'è neve, ci sono i mesi più caldi, su questi tratti vengono lasciate libere al pascolo le mucche che brucano e poi producono latte di altissima qualità. Qui ci sono 5 tipi di mucche diversi. Le mucche sono a casa. Si stanno comodamente bevendo il tè con i pasticcini davanti alla televisione. Yung alin? May gamot mo na sa bahay. Prossima fermata Alt Grün. Next stop Alt Grün. Ako din, ako din, ako din. Tunnel. Dilim. Yan. Ang taas. Pababa na. Grabe, ang taas. Auf 2091 Meter. Gegenüber liegt
der Palmwirtschaft. In Süden öffnet sich ein wunderschöner Blick über das Val Postia. In pochi minuti raggiungeremo l'esclusivo punto panoramico Alto Parigi, a 2091 metri sul mare. Di fronte al mare si trova il ghiacciaio del Parigi e verso sud si apre una magnifica vista sulla Val Postia. In a few minutes we will be reaching Signori, the biglietti. summit, which points Alto Ah no, voi non l'avete? 3,91 meters above sea level. Opposite is the Paris station, and from the south there is a magnificent view of Val Postia. Nakasama na tayo dun sa Wow, ang taas, lalim. Mamma mia. Ang lalim. May nakatira doon. Oo, kasi para sa akin. Aga talaga. Oh, meron din nakatira. Lago, no? Si Lago. Frozen din. Maganda ba yun na Agrum. At saan? Mamimili ako ng ano. ay, hindi natin makita yung baba. Agrum. Ecco. E se ora guardate sul lato sinistro, cioè da questa parte, vedrete una vista su tutto il percorso che noi adesso faremo fino a Tirano. E quella figura che si vede là in fondo è la figura del Pinocchio che guarda verso l'alto. Grazie. Yan, yung kanina. Umikot lang tayo. Galing tayo roon sa taas. Tapos na yung ano mo? First time ba siyang mag-train? Grabe, galing dun sa taas. Bumaba. Nagugod na tayo, no? Kasi umikot lang. Wala pa sige tapos sa isa. Ba't meron pa siyang binibigay ito mo? Tawagin natin. 15. Questo è da 15? Sì, 15 fin qua. Per bambini I signori questo. invece non sono del nostro gruppo. Allora, Ah, si vede che hanno cambiato posto. ok, Tirano, Simone. Sono per i due bambini, benissimo. Yan, yung nakikita natin kanina dun sa taas. Tapos, pagka baba natin ito, may snow. Hai 20 anni? Tama na. Sembrava strano anche a me, ma... Sì, è del gruppo e sono 20... Mahirap kasi hanapan ng ano sa Na-charge. Nakita mo yung saso. Ang kora, taas, ang lalim pa. Doon tayo papunta, dadaan, no? Ayan, ayan, ay, Kuya Dante, oh. Eko.
Yan ang hinihintay mo. Doon sa ibaba. Lake na. Per favore, grazie. Alin? Di magkano lang si Kristen? Grazie amore. Sì. Allora hindi tayo alis ulit. Sige. Ma eri attivata dai. Vicino a quella vecchia. Quella vecchia, amore. Sì, molto pesante. Quando è così grigio. Stablini, stasyon. Ilagay mo sa kabila. Dai, Angela, vai. Quando è Vai. girato è attivo, perché non hai i dati mobili. Sì, sta scendendo. Vedi, c'è qualche problema. Non sempre uguale che voi se vuoi amore. Poi magari va bene. Se non è alla stazione, lo vuoi capire? Luigi, ascolta. Se non è alla stazione, lo ricordiamo. Medyo okay na pakiramdam. Si Angelo kaya pa. Senza arrabbiarsi. Bakit? Eh, ikaw po, June. Basta na, no? Kristen, pag hindi naman maganda, iyan mo Quelle montagne che si vedono là in fondo sono le prime cime del gruppo Brenta ad Anello, che poi va verso il Trentino, quindi sono le Alpi Retiche praticamente. Noi stiamo viaggiando sul versante nord e Tirano è divisa fra il versante nord e il versante sud delle Alpi. Stamattina salendo col treno abbiamo visto alcuni animali maganda sa viaggio na to kung meron man tayong music che a volte capita che si possono vedere e gli animali sono soprattutto camosci, caprioli, stabecchi, aquile, gufi, Cavaglia. civette, Sì, doon pa tayo pupunta sa baba. Cavaglia, halt auf Verlangen. e poi Cavaglia, request stop. il volatile più grande in assoluto che si trova in questo territorio, che si chiama Gipeto o avvoltoio barbuto delle Alpi, che quando è adulto ha un'apertura anale di 3,15 m. Lui mangia soprattutto ossa di animali morti e quando trova un osso piuttosto grande, vola in alto, lo fa cadere su una roccia e quando si divide in due parti è in grado di inghiottire un pezzo intero anche di 35-40 cm di osso e lo digerisce in un quarto d'ora. Questa ferrovia, che è stata costruita tra il 1906 e il 1910, ha una pendenza formidabile, perché se la pendenza normale italiana o europea è del 3%, cominciamo il 7%. E qua riusciamo a vedere la pendenza. Guardate a destra e a sinistra, riuscite a capire quanto scende il treno in pochissimi secondi. Ang ganda ng ponte, Delilah. Yun. Ayun, yung ponte. Quello, ponte. Sì, però qualche anno fa. Vorrei dare un'informazione ai bambini. Ai bambini, ci sono i bambini? Ascoltano bene? Perché quando arriveremo a Tirano andremo verso la Basilica della Madonna per fare la visita, ma quando la visita sarà finita, se i bambini entrano nei negozi o nei bar e gridano una parola particolare che poi vi dirò, riceveranno un omaggio, riceveranno un regalo, caramelle piuttosto che biscotti. Perché oggi è una giornata particolare, oggi comincia una tradizione alle 3 del pomeriggio e fino alle 3 del pomeriggio di domani i bambini che gridano questa parola hanno un regalo. Solo i bambini però. Solo i bambini. No, perché vedo già degli sguardi furbi. È un po' difficile dire che abbiamo 6 anni, è un po' difficile.
La prossima stazione è quella di Cavaglia. Saremo ormai scesi a 1693 metri sul livello del mare. Dovete immaginare questa piana completamente piena di ghiaccio 22.000 anni fa, quando c'era 1 chilometro di ghiaccio sopra la nostra testa. Questa località viene frequentata molto in estate perché ci sono degli agriturismo, dei ristoranti, degli hotel, quindi si può venire facilmente. Una di 28 con metà prezzo. Ma un altro? Mi ha detto che è del suo gruppo, può controllare. Sì, sì, no, va bene. Eko. Doon tayo nang galing. Umikot lang tayo ng mga bundok na yan. Doon sa kabilang bundok. Stasyon ni Cabella. Hindi, ang hawak niya kasi. Walang nakasulat. Parang elegante siya. Model kasi. Malapit na ba? Maganda rin ang mukha. Sino bang Kanya-kanya rin ama. maganda sana ang anak mo? Alam mo yung ganyan mga Avete visto sulla destra la cascata ghiacciata, quella di colore azzurro-verde? Invece quella cima che c'è là in fondo, quella a forma di triangolo, di piramide, è una delle cime più importanti del nostro percorso perché è il Pizzo Palù che misura 3.905 metri di altezza. talaga. Sì. 3,000 feet. Ayun o, narinig na yun. Sila daw magdadala ng Ba't nasa ulap Parang ano eh. yan eh, Loro? Paulit